Lo sport italiano trionfa a Monreal. Sara Errani e Roberta Vinci conquistano in doppio la quinta vittoria stagionale, sconfiggendo 7-6 e 6-3 nella finale del WTA Premier di Monreal 2014, la coppia è formata dalle specialiste Black e Mirza. Nel singolare si è invece fermata la polacca Agneska e Razvanska. Le cinque azzurre al via di Monreal 2014, oltre alla Errani e alla Vinci, Falavia Pernetta, Camilla Giorgia e Karin Knapp, erano state eliminate tutte al primo turno. E' un 2014 straordinario, quella della coppia è formata dalla 27enne Romagnola e dalla 31enne Tarantina, che hanno vinto prima di ieri gli Open d'Australia, i tornei di Stoccarda e Madrid e appunto Wimbledon, loro quinto slam, oltre a giocare le finali a Sydney, Roma e a Roland Garros. L'affermazione delle Cichis a Monreal sul cemento fa inoltre ben sperare per gli USA Open il quarto e ultimo slam della stagione al via tra due settimane a New York. Sara e Roberta, grazie alle vittorie di Wimbledon, si erano freggiate del titolo Carrier Grand Slam. Il primo set è stato in salita per le nostre, brave poi a recuperare in due occasioni il break di svantaggio, l'ultimo dei quali sotto 4-3. La svolta del parziale della partita è arrivata sul 4-5 quando le azzurre hanno incamerato il primo di nove giochi di fila. La svolta del parziale, sta parla. La svolta del parciale, la Sля mitento, le azzurre hanno incamerato il primo interno.